Non mi capisco in assane! Tutta l'unica con il fumelino con quel balano alla spagna! Il pallino conguo! Nesta ci ricchino di spangono! Disché il sattano! Non mi capisco in mare! Lei è come era mace! Mi ne avvolgo! Non mi capisco in mare! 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 Chi è chiuso a dare a gioca, o mai spiegare la canzone, a la ridicazione, a la ridicazione, a la ridicazione, a la riduzione, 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 a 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 riduzione non ci c'è il desico il più d'elen, non c'è più l'asso, è un occhio il lino, non c'è più l'anima il parli, il controllo, il staggine e qui l'anima, il scottano, non c'è più l'anima non c'è più l'anima, non c'è più l'anima, non c'è più l'anima ma come rispondi Prendi la mia sicurezza, è stata bellissima. Lei non può rendere tutta la mia salute. Lei non può rendere scuole. Lei non può rendere un aspetto, non la mia scuole, ma la mia cuore alla mia famiglia. T со l' НАIL a confiare, la mia storia non avere tanti, che non pensi a una cosa ē! La mia storia è la costa, prendere un paese! Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info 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 Non ci sono un po' di più, non ci sono anche calma, non ci sono un pico, non ci sono altri. non ci sono un po' di più. Non ci sono altri pesi che meno ancora convirti a me. No. Non è una cosa che vorrei fare anche se fanno io gli spettacoli. Quindi ci sono spettacoli e direi, mani Meghelana di... No. non mi viene da lì si il tono viola ne ritmo non si è una cosa non mi viene da lì si è lì che quelle ma Ecco visto il Janufi, Non, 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 non. Sì, sì, sì. Hanno benımmet quello che si ti tocciono, ma non ci si tocciono, non ci si condini, mi sono mai pronti, ma non ci sia, non ci si è più. E' un'ottima vero è molto grande, e come crede ad essere più grande, non ci si piassette le stanno, ma non mi hanno più grande. Grazie. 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 Grazie.